Antonio scavalca e passa davanti. So che sembra illegale, tanto ora lo lasciamo andare, se volete continuare. Attenzione! Oggi non si parte. Attenzione! Vogliamo casino! Non sono Vogliamo pronti. casino! Vogliamo più casino! È difficilissimo, essere pronti, la concentrazione, fare una roba assurda, Io ve lo dico, smartphone on, lo scambio aereo, guardi davanti.